Certo, ci vuole sempre... Allora, ritorniamo in studio, riprendiamo, adesso do la parola a voi, prima vediamo un po' il contributo che riprende un po' i temi che abbiamo trattato, così la patata bollente arriva direttamente a voi. Vediamo la situazione che vive quotidianamente, che conosce benissimo il sindaco qui presente, ma che ormai penso conosciate anche voi, naturalmente estrapolato dall'emittente da Rete 4, vediamolo insieme. Many people are sick, so because of that cold, sometimes we'll be feeling cold, there's no heater, there's no treatment. Ex caserma di Conetta, Venezia. Una protesta infinita, l'ennesima, quella dei profughi ospiti di questo centro. Una bomba a orologeria esplosa dopo la morte di una 25enne richiedente asilo. Always when you sleep in rats, we climb on top of you, it will happen. Queste immagini sono state girate all'interno dell'ex caserma. Guardate in che condizioni vivono queste persone, ammassate su letti a castello dove sono costretti anche a dover mangiare nel più completo degrado e in condizioni igieniche che hanno già superato il limite. È il pomeriggio del 2 gennaio, Sandrine, 25 anni, ivoriana, muore nel bagno del centro di prima accoglienza. 6 ore dopo scoppia la rivolta. Un gruppo di ospiti della base prende in ostaggio 25 operatori della cooperativa Edeco e blocca l'accesso. I'm proud of Italian government. I'm proud of them. Protests will not solve the problem. I pray that God should help the Italian government to give me my document so that I should leave the camp. Nel 2015, quando sono arrivati i profughi qui nella caserma di Conetta, erano 50. Nell'ultimo anno e mezzo sono diventati 1500. Qui hanno visto che ce ne stavano tanti e hanno pensato di aver trovato la soluzione. Si è instaurato un rapporto talmente tanto stretto tra cooperativa e prefettura prima che io sono sempre stato tagliato fuori da questa e mi hanno sempre visto come fumo negli occhi. Che la bomba di Conetta fosse destinata a scoppiare si sapeva. Guardate a settembre cosa ci aveva risposto un ex operatore della cooperativa proprio a fronte di una protesta che era scoppiata qualche giorno prima. Com'è dentro? Peggio? A parte che io non ci lavoro neanche più, quindi posso esprimermi, sì, dentro è una merda. Bisogna iniziare a dire, ragazzi, ci sono migliaia di persone che o le integriamo davvero, questi sono giovani, questi li ammazzano tutti. Come li ammazzano? Si girano i coglioni, questi sono 1000, sono incazzosi, non hanno niente da fare. Questi sono netti. Esatto. E se non li ammazzo loro, tra 10 anni sono morti questi di vecchiaia, e questi sono ancora qui. Ma è normale. Sicuramente arriveranno altre persone. I grandi numeri moltiplicano i problemi di convivenza, per cui erano per noi già spie e allarmi di situazioni che potevano degenerare. Siamo andati a chiedere a chi aveva già denunciato il business sulla pelle dei migranti. Andrea Priante, giornalista del Corriere del Veneto, si è finto cooperante dentro la base di Conetta ad aprile di quest'anno. Quelle che vedete sono alcune immagini di una situazione incandescente e al limite. C'erano stanzoni, di fatto dei grandi tendoni, dove all'interno dormivano in 100, fino a 100 persone, con degli spazi minimi. Fra un letto e l'altro c'erano 30 centimetri. La morte della povera Sandrine per loro è stato un modo per forzare la mano e cercare di imporre alle autorità di alleggerire il sovraffollamento della struttura. Ora, dopo che 100 di questi ospiti sono stati trasferiti in Emilia e i riflettori si stanno lentamente spegnendo sulla vicenda, la situazione nel magazzino Conetta rimane esplosiva. Antonio Bressa, tra l'altro c'è il problema di diverse etnie, di convivenze tra di loro, una serie di questioni che si aggiungono che rendono veramente difficile la situazione. Quindi abbiamo due situazioni opposte, dall'altro chi amministra i cittadini e poi questi giovani, insomma. Sì, direi che il fenomeno deve essere inquadrato dentro una dinamica che ovviamente riguarda i comuni, ma riguarda l'Italia intera e soprattutto delle dinamiche che esulano anche dal nostro contesto nazionale e che riguardano un numero elevatissimo di persone nel mondo che per questioni legate a conflitti o anche per condizioni di povertà decidono di spostarsi rispetto al proprio paese di origine. L'ONU ha stimato in diverse decine di milioni le persone che nel mondo si stanno muovendo, per cui dentro questa realtà l'Italia ovviamente ha un spazio che è quello di chi occupa il Mar Mediterraneo, che fa sì che ci sia una pressione anche sulle nostre coste. Io penso che
Il merito che ha avuto il governo Renzi, pur nelle difficoltà di dover gestire un fenomeno così complesso, è stato quello di anteporre l'idea di salvare le vite umane rispetto a tutti gli altri calcoli. E io sinceramente sono anche contento di appartenere a un partito che forse ha perso molti voti rispetto a questo tema, ma ha contribuito a salvare delle vite che se no sarebbero ora probabilmente abbandonate nel fondo del Mar Mediterraneo. Detto questo, bisogna mettere in campo ogni politica per frenare le partenze, per questo c'è bisogno di fare cooperazione allo sviluppo nei paesi di origine, perché le persone trovino le condizioni per restare nel luogo dove sono nate. Tutti l'hanno detto, ma mai nessuno ha messo i soldi per la cooperazione allo sviluppo. Per fortuna c'è una piccola inversione di tendenza rispetto a questo tema, si dovrebbe fare di più e dovrebbe fare di più l'Europa, mettendo le risorse che ha a disposizione per permettere alle persone di trovare delle condizioni di vita dignitose lì dove sono. Dopodiché ci sono una serie di questioni che oggi sta affrontando in maniera, mi sembra, positiva il nuovo ministro Marco Minniti per trovare delle soluzioni. Dobbiamo fare degli accordi con i paesi d'origine, il 90% delle partenze sono dalla Libia, dalle coste della Libia, e quindi credo si debba salutare con grande favore il fatto che si sia finalmente arrivati, se non a un accordo, comunque a un percorso che porterà a un accordo con quel paese. Per tanti anni ci è stato detto ma perché non evitiamo le partenze dalla Libia, ed era impossibile nel momento in cui non c'era un interlocutore unico con il quale fare un accordo. Man mano che si stabilizzerà la questione libica, e l'Italia anche in questo ha cercato di fare la propria parte, sarà più facile trovare una soluzione per cui da un lato si dà l'aiuto alla Libia di trattare il tema sul territorio evitando le partenze, dall'altro permettere alla missione europea che è nel Mediterraneo di riportare le persone che vengono intercettate in mare lì in Libia, dove poi ci saranno delle strutture adeguate perché siano poi a loro volta riportati nei paesi d'origine, perché anche la Libia ha questo problema, perché non sono libici quelli che partono, sono persone che devono essere a loro volta rimpatriate dalla Libia. Una delle cose che pone la Libia è: dateci i soldi per permettere anche a noi poi di inviare i voli nei paesi d'origine. Quindi è una questione molto complessa che deve essere, secondo me, affrontata con senso di responsabilità, e devo dire che purtroppo non tutti i comuni hanno avuto questo tipo di approccio. Mi spiego meglio. Se tutti accettassero l'idea di fare la propria parte, quei 160.000 arrivi si tradurrebbero in una distribuzione di circa una trentina di persone per comune, e quindi non saremmo di fronte a un'invasione così come viene descritto. Il problema è che molti hanno deciso di strumentalizzare, cavalcare questo fenomeno piuttosto che rimboccarsi le maniche per trovare delle soluzioni. Per cui se tutti i comuni facessero la propria parte, e secondo me il governo dovrebbe imporlo, e quindi ci fosse una distribuzione omogenea, andremo a evitare le situazioni come quella che conosce bene il sindaco di Cona, che sicuramente sono non degne di un paese civile, io penso. Altra cosa da fare: ridurre le tempistiche per definire se una persona ha o meno lo status di rifugiato. Bisogna andare a cambiare la legge che prevede la possibilità di ricorso e diversi gradi di giudizio. Ma perché non è stato fatto finora? Questo è il problema. Questa è una legge che è stata fatta ancora con il governo Berlusconi, che adesso il ministro Minniti ha intenzione di cambiare, e spero che il Parlamento possa trovare la maggioranza per fare finalmente questo cambiamento che ci aiuta nella gestione del fenomeno. Dopodiché, altro tema, oltre alla riduzione delle tempistiche per riconoscere o meno lo status di rifugiato, c'è il tema di cosa far fare a queste persone quando sono sul territorio, perché è chiaro che nel momento in cui non hanno nulla da fare, li ritroviamo per le strade a bighellonare, e si crea quella percezione anche di insicurezza, di tensione sociale, che non può permettere poi una vera integrazione. Di ingiustizia sociale anche. Sì, anche di ingiustizia sociale, perché si trasforma in un puro assistenzialismo che non dà neanche l'opportunità a queste persone di restituire in qualche modo il favore che l'Italia gli fa ospitandoli nel territorio. Per cui anche da questo punto di vista non capisco perché tanti comuni che non abbiano mai voluto attivare i lavori socialmente utili facendo delle convenzioni con le prefetture e con le cooperative. Anche qui si è preferito alzare la voce, parlare, ma poi sono stati pochi i fatti
che hanno dimostrato un'attenzione vera all'interesse dei cittadini per gestire il fenomeno. Ma in realtà sono tutte le prefetture che hanno ostacolato, poi c'erano problemi di assicurazione, perché tanti hanno fatto richiesta per poter dargli, perché potessero contribuire con lavori socialmente utili, ma non era possibile farli per esempio ho ci sono alcuni comuni che sono riusciti a farlo, sì. Alcune regioni che hanno agevolato, per esempio Friuli Venezia Giulia ha creato delle condizioni quadro dentro le quali poi i comuni hanno potuto attivare i lavori socialmente utili. Io non voglio adesso entrare dentro 16, una questione di polemica politica, però la Regione Veneto, in Regione Veneto si è parlato tanto di quanto sia problematica la questione dei migranti, eppure c'è un assessorato ai flussi migratori che non si è mai visto, non si sono mai create le condizioni per questi accordi quadro per le convenzioni per i lavori socialmente utili, perché c'è chi ne giova nel parlare di questo tema senza però poi produrre i fatti per provare a risolverlo. Io credo che la politica sia chiamata a sporcarsi le mani anche quando la questione è difficile, per provare a gestire fenomeni complessi nell'interesse dei cittadini, non tanto per prendere dei voti ma per dare delle risposte alle persone che lo chiedono. Abbiamo 40% di disoccupazione e la percentuale di immigrati che il Veneto ha rispetto ad altre regioni è già una percentuale altissima, perché l'8% tra le più alte, 13 la Lombardia. E anche per quello che il Veneto ha sempre detto, il Veneto ha già dato negli anni, perché da noi dobbiamo recuperare chi ha perso il posto perché chiude la fabbrica e sta cercando di trovarsi un altro lavoro. Parliamo di immigrati che è 20 anni che abbiamo sul territorio e che hanno i figli a scuola e che non tornano nel loro paese. Queste persone devono reinventarsi. A queste si aggiungono quelli che ci obbligano, perché voglio sperare che il governo non arrivi a obbligare i sindaci, perché un conto è che i prefetti facciano questi bandi e le cooperative ti gestiscono il fenomeno sul territorio, un conto è che obblighi un comune ad aderire allo SPRAR quando se non hai strutture, personale e quello che serve. Io spero e auspico che non si arrivi all'obbligo. Chiaro che chi ha vedere queste persone che si ritrovano un lavoro litigano tra loro. Il comune che le strutture ce le ha e però si rifiuta di fare la propria parte, sta creando le condizioni perché il comune a fianco di chi invece è responsabile si trovi il doppio di migranti sul proprio territorio, e questo non va bene. E su questo io ho sempre detto che come ANCI tutelo chi non li vuole, come tutelo chi se ne è trovati troppi perché aveva una struttura ed è stata. Quindi quello che bisogna, che non deve fare chi è sopra di noi, i prefetti parliamo, sono i grossi. Certo, i grossi agglomeraati. Federica Pietrogrande, che poi voglio sentire Gallinaro cosa ne pensa. Sì, secondo me però sono state dette una serie di inesattezze. Intanto mi dispiace ricordare all'esponente del 5 Stelle che il Trattato di Dublino è stato sottoscritto in condizioni completamente diverse. I flussi migratori che stiamo riscontrando negli ultimi 2-3 anni sono senza precedenti e nemmeno esistevano delle avvisaglie in questo senso. Inoltre, cortesemente, se attendi che completi il ragionamento, rispetto al requisito che ricordi della credibilità, posso dirti che purtroppo lo stai citando in maniera errata. Io ho fatto parte della commissione territoriale che valutava l'esistenza o meno dei requisiti per il rifugiato, e non è certamente il problema della credibilità il fatto di poter evadere le richieste, ma è la mole di dimensioni assolutamente impossibili da affrontare per il numero delle commissioni esistenti in questo momento e il personale che ne fa parte. Sono 4 persone in ogni commissione territoriale. 4, un esponente della prefettura, uno della questura, uno nominato dall'ente locale e uno della commissione dei rifugiati. Quindi obiettivamente, anche lavorando 7 giorni su 7, il numero di domande che riesce ad evadere è quello, ed è esattamente il motivo per il quale la Lega ha sempre sostenuto da 3 anni a questa parte che la verifica sull'esistenza o meno dei requisiti per lo status di rifugiato deve essere effettuato nel paese d'origine. Noi non possiamo creare delle strutture nelle quali le persone devono rimanere per 2-3 anni in attesa di comprendere se hanno i requisiti per entrare. Un'altra... Io le chiedo se cortesemente sposti i capelli dal microfono perché credo che siano dei disturbi. Eccola, perfetta. E non solo, dicevo, questo tipo di verifica deve essere fatta a monte, così come il rimpatrio deve essere realizzato effettivamente. Noi abbiamo moltissimi casi
di persone che comunque rimangono in Italia non avendo nessun tipo di permesso di soggiorno, né di carattere umanitario né sussidiario, né tantomeno lo status di rifugiato. Questo perché? Perché non si investe nel rimpatrio, proprio perché la procedura è complessa, perché nel frattempo, in questi 3 anni di attesa fra la dichiarazione o meno dell'esistenza dei requisiti e poi i gradi di giudizio che vengono effettuati, perché è anche appellabile questa decisione, un'altra follia del nostro sistema, perché non può essere che vengano istituiti una commissione ad hoc che si occupa sempre e solo di questo e poi possa essere possibile presentare appello, ricorso, Cassazione e quant'altro, il tutto naturalmente da che le persone non hanno delle disponibilità economiche utilizzando il difensore con il patrocinio pagato dallo Stato, quindi sostanzialmente avvocati che è lo stesso Stato che paga per sostenere l'illegittimità di una decisione che è stata presa da una commissione nominata da noi stessi, quindi è questo un paradosso. E comunque dicevo, quando anche si riuscisse a dimostrare l'inesistenza del requisito, queste persone sono già sparite dai centri e quindi è impossibile recuperarle per farli rimpatriare. Quindi il problema che noi continuiamo ad affrontare lo affrontiamo a valle, noi dobbiamo affrontare il problema a monte e finalmente, spero, il governo sembrerebbe averlo capito dopo 3 anni che la Lega continua ad insistere su questa cosa. Bisogna trovare degli accordi con i paesi d'origine. Mi fa piacere che adesso Bressa ci metta a parte del fatto che finalmente dopo tutto questo tempo si sia arrivati alla stessa considerazione che era stata effettuata da noi da molto tempo. Ma è anche vero che in questi anni mi è sempre stato risposto che non era possibile, adesso magicamente sembra che Minniti sia riuscito ad ottenere degli accordi. Ne sono lieta, ma continuo a dubitare e ad essere poco fiduciosa nelle capacità di ottenere realmente dei risultati. Quanto poi alla circostanza degli hub e dell'accoglienza diffusa, allora cerchiamo di ragionare e di essere oggettivi. A Padova era stato creato contro la volontà del sindaco, perché quando mi si dice da Bressa spero che il prefetto obblighi i sindaci, lo sta già facendo, è sufficiente requisire i beni demaniali, caserme e quant'altro, l'ex polveriera eccetera, e metterci dentro tutte le persone che vogliono. Cioè questo è già andare contro la volontà dei sindaci, con il problema però che tutte le difficoltà correlate all'esistenza di un numero così elevato di migranti all'interno di una cittadina se le ricadono esclusivamente sul sindaco. Quindi troppo facile dire io li metto lì perché tanto è un bene mio e decido io cosa voglio fare. Poi vediamo come il sindaco e poi lasciamo che se lo gestisca il problema il sindaco, il problema di ordine pubblico, problemi di sicurezza, problemi anche proprio di convivenza, cioè le tensioni che si creano all'interno di un hub si creano anche al di fuori, la delinquenza, perché molte persone poi con la possibilità, con la pessima gestione che c'è dei centri di accoglienza, sicuramente non esclusivamente ascrivibile alle cooperative ma al numero, quando ci sono un numero di persone così elevate che sono all'interno della stessa struttura è inevitabile che non si viva bene. Quindi escono e naturalmente trovandosi senza nessun tipo di disponibilità economica finisce che vanno a delinquere. Questo è l'unico dato di fatto. Abbiamo visto i 3 afghani a Possagno. È inconfutabile mi pare. Certo. Prego Gallinaro, poi abbiamo la pubblicità. Detto tutto ciò premesso, lei non è una figura politica. Affrontare con le categorie della quotidianità un problema così complicato. Volevo tranquillizzare la collega, i richiedenti asilo che fanno ricorso non hanno diritto al difensore d'ufficio. Come no? Perché? Non d'ufficio. Sono loro... Gratuito patrocinio è una cosa diversa? No, sono gli avvocati di strada. Beh, guarda, quelli che ci sentono, compresi i presenti, io lo so bene. Possono dare un'occhiata su internet o sentire le cooperative. Sono avvocati di strada che hanno degli uffici all'interno. Se vogliono. Che fanno il ricorso. Il ricorso io lo debbo fare. È avvocato comunque, no, lei, vero? Comunque sta dicendo purtroppo un'inesattezza. Difensore d'ufficio è una cosa, gratuito patrocinio è un'altra. Il difensore d'ufficio viene nominato dal tribunale nei reati penali, quindi non certamente
può riguardare i ricorsi contro la commissione territoriale e inerisce esclusivamente ai reati a colui che non ha un difensore di fiducia e esula completamente dal pagamento o meno della parcella. Gratuito patrocinio, che era esattamente quello che io invocavo invece, cioè avvocati pagati dal governo, dallo Stato, a coloro che non hanno la disponibilità economica, è invece un sistema che funziona tanto per il penale quanto per il civile e l'amministrativo. E tutti i richiedenti asilo che propongono ricorso contro le decisioni della commissione territoriale molto spesso fanno contemporaneamente la richiesta di gratuito patrocinio, cioè l'avvocato di strada, che in realtà è un'associazione che racchiude una serie di professionisti, avvocati che si mettono a disposizione anche per questo tipo di pratiche, ma normalmente si occupano dei permessi di soggiorno, dell'immigrazione, di queste situazioni un po' più delicate normalmente. Assolvono anche questo Possono compito. assolvere anche, ma è una cosa diversa, non è che lo fanno loro normalmente, guardi, io sono stato... Ma a prescindere da questo... Comunque la cosa è, anche questa è importante da stabilire, nel senso che sarebbe interessante vedere statisticamente quanto influenza questo sulla spesa. Io sono stato all'interno di San Siro, sono andato a fare un giro anche a Cona, visto che sono vicini. Sono stato all'interno perché la prefettura, come sapete, fa un nuovo bando, il 19 di gennaio sta scadendo il bando, e quindi ha dato permesso alle associazioni che potessero in qualche modo poter partecipare a qualche titolo di andare a visitare dentro. Ad esempio sul programma che è stato fatto prima è stato detto un'inesattezza. Hanno dei locali adibiti naturalmente a mense, hanno i medici che li assicurano. Bisogna dividere le due cose tra chi arriva dagli hotspot, dai punti dove c'è l'Europa che paga gli hotspot, l'Europol, l'Eurojust. Non è un problema esclusivamente italiano. Quindi quelli che arrivano dagli hotspot in Sicilia e a Pantelleria vengono trasportati, nel caso non si riesca a fare altrimenti, all'interno di questi grandi contenitori. Questi hub, chiamiamoli così. Chiamiamolo hub, uno dei quali purtroppo è a Cona e un altro è a San Siro. Quindi la realtà all'interno è molto complicata, ma non a livello che si diceva prima. E poi c'è anche un'altra cosa da dire che è importante, perché prima di fare il ragionamento bisognerebbe vedere a monte la gravità del fenomeno come lo stiamo vivendo. La gravità del fenomeno è epocale, la situazione che noi possiamo fotografare. Le persone si spostano non solo per la guerra, chiaramente, perché ad esempio all'interno di Cona e all'interno di San Siro sono quasi tutti centroafricani, gli ospiti, però si spostano perché sono in difficoltà. Voi dovete ricordare anche gli ascoltatori lo devono fare, che l'articolo 10 della nostra Costituzione, citandolo un po' a memoria ma sbagliando di poco, dice che tutte le persone che hanno diritti democratici, mettiamola così, diversi dai nostri, inferiori ai nostri, possono godere nel nostro territorio di asilo politico. E quelli sono i parametri che ti consentono di ottenere tramite la commissione territoriale la protezione sussidiaria o umanitaria. Se tu rientri in quei parametri, la commissione te lo dà il permesso di soggiorno. Il problema è che l'80% sono migranti economici e quello non è un parametro di diritto costituzionalmente garantito. Scusami. Mi spiego? Sì. Il fatto è che è costituzionalmente garantito, significa che se uno si sposta di casa, perché siccome io batto proprio come un moscone che batte sul vetro della finestra perché non riesce a rendersi conto, come se non ci si rendesse conto che passare e attraversare il Mediterraneo è un problema talmente grave che non può a monte avere un capriccio. Quando si parla di migranti... Però potrebbero esserci interessi economici... Sono interessi economici, sono strategie di vita, è proprio il pulsare del pianeta Terra che sposta 60 milioni. Però noi non possiamo neanche Ma io sono d'accordo su questo, infatti io volevo... Sicuramente non è possibile... africani che vengono qui, come d'altra parte l'Australia non accoglie i migliaia di italiani, giovani che vorrebbero andare là, ma non te li accoglie. Però sentite, certo, infatti io non volevo... Una domanda... Sì, prego. Volevo solo dire questo, guarda, la Commissione
comune di Verona e Padova ha non accolto il 71,5% delle domande, significa che non è che glielo diano a tutti. No, ma quello che mi No, chiedevo è la dimostrazione che sono migranti che non hanno i requisiti però per quella di arrivare. Gorizia il 75,3 accolto. Criteri diversi. Allora. Dati Ma probabilmente ci sono tipologie che sono state collocate diversamente. I nordafricani, come correttamente ha ricordato lei, l'95%... Adesso ce n'è una per provincia e di commissioni? No, non ce n'è una per Va bene, una Padova, Verona. Padova, che copre, Padova e Verona coprono tutto il Triveneto, quindi Venezia, Vicenza, poi ce n'è una Gorizia, Treviso, cioè ce ne sono pochissime di commissioni. E comunque, tornando al discorso di prima, è ovvio che se in commissione arrivano i siriani viene dato lo status, diversa l'80%. Perché a Gorizia arrivano comunque via terra, attenzione, a Gorizia arrivano via terra, adesso sono invece di quelli che arrivano a Padova sono nordafricani perché sono immigranti economici, e Boko Haram, come ben sappiamo, è collocato in una fetta del Nord Africa e è totalmente limitato rispetto a quello che viene invece richiesto. Il resto sono torniamo su richieste questa. economiche. Io Luigi ti do la parola, guarda, dopo la pubblicità, perché mi uccidono dalla regia giustamente, pochi secondi di pubblicità, dopo torniamo insieme, do la parola a Luigi e anche a tutti gli altri che devono interrompere. Pubblicità.